C'è un altro strumento adesso che vogliamo ascoltare ed è uno strumento che lo possediamo ognuno di noi. Vogliamo sentire vibrare nel cuore quella dolce musica che la parola del Signore ci trasmetterà senz'altro. Amen. Vogliamo ascoltare il messaggio di Dio per noi in questo giorno. Fratello Greenway con il fratello Toppi verranno avanti. Gloria a Dio. Alleluia. Praise the Lord. Gloria al Signore. When I'm through with my few remarks. Quando io terminerò con mie poche osservazioni. I want to hear you sing one more time before I go. Dovete cantare ancora una volta. I believe it's Santo, Santo, Santo. Santo, Santo. I stand here this morning with mixed emotions. Io sono qui dinanzi a voi stamane con emozioni varie. I am grateful for the invitation. Sono grato a Dio e a voi per l'invito che mi è stato rivolto. From your general superintendent and from your presidium. Dai fratelli del Consiglio Generale delle Chiese. Believe me. Credetemi. You have blessed me. Mi avete benedetto. You could invite greater preachers. Potreste invitare dei predicatori più importanti. Greater theologians. Grandi teologi. But you'll never invite anybody that loves you more than I do. Ma non inviterete mai nessuno che vi ama più di me. Nor who understands what you're doing more than I do. Né che comprenda quello che fate più di quello che io comprendo. I visited your Bible school. Ho visitato la vostra scuola biblica. And I was impressed. E sono stato colpito. The quality of teaching. Della qualità di insegnamento. The quality of students. La qualità del corpo studentesco. I have looked out here during this convention. Ho guardato durante questo convegno ai giovani. Because the young men are your hope of tomorrow. Perché i giovani sono la speranza del domani. And I thank God for the sincerity. E ringrazio Dio per la sincerità. That I see in their faces. Che vedo sui loro volti. I don't have to talk to them. Non debbo parlare con loro. I can feel. Posso sentire their spirit. Il loro spirito. And you remember what God was saying to the Israelites? Vi ricordate quello che Dio diceva agli israeliti? That would not go into the promised land. Che non volevano entrare nella terra promessa. They had all kinds of excuses. Avevano tante scuse. After 40 years they still refused what God had for them. Dopo 40 anni ancora rifiutavano quello che Dio aveva per loro. And when he got through telling them what he would do to them. E dopo aver detto loro quello che avrebbe fatto. But he said, "My servant Caleb." Ma disse, "Ma il mio servitore Caleb." Because he hath a different spirit. Perché egli ha in sé uno spirito differente. I'm going to give it all to him. Io darò tutto a lui. So I say to this generation. Perciò dico a questa generazione. God will give you what he has given any generation. Dio vi darà tutto quello che gli ha dato ad ogni generazione fedele. Take it. Afferratelo. Take it. Afferratelo. Let me read you something. Voglio leggervi qualcosa. Presto. From Genesis, the 23rd chapter. Genesi, capitolo 23. Reading from the 6th verse. Dal verso capitolo 22, dal verso 6. Ed Abramo prese le legna per l'olocausto. Laid it upon Isaac his son. Le pose addosso a Isacco suo figliuolo. Took the fire in his hand. E prese in mano sua il fuoco. And a knife. E il coltello. And they went both together. E tutte e due assieme si incamminarono. And Isaac spake unto Abraham his father and said. E Isacco parlò ad Abramo suo padre e disse. Here am I, my son. Padre mio.
And he said, "Behold the fire and the wood, but where is the lamb for the burnt offering?" Isacco disse: "Ecco il fuoco e la legna, ma dov'è l'agnello per l'olocausto?" And Abraham said, ed Abramo rispose: "My son, figliuol mio, God will provide himself a lamb." E Dio si provvederà l'agnello per l'olocausto. So they went both of them together. E camminarono ambedue assieme. And they came to a place, e giunsero al luogo, which God had told them, che Dio gli aveva detto, which God had told che them, Dio gli aveva detto. And Abraham built an altar there. E Abramo edificò quivi l'altare. Do you know how you could follow Abraham? Sapete come potete seguire Abramo? Follow the life of Abraham. Vive, seguire la vita d'Abramo. It wasn't by the letters he wrote. E non era per le lettere che ha scritto. Or the sermons he preached. O i sermoni che ha predicato. You followed Abraham by the altars he built. Possiamo seguire la vita d'Abramo dagli altari che ha edificato. And after all of these thousands of years, e dopo tutti questi migliaia d'anni, you can still follow the man of God by the altars he built. Puoi seguire quell'uomo di Dio per gli altari che ha edificato. Because I've got news for you. Perché c'ho delle notizie per te. If the altar, se l'altare is not straight in your life, non è ben edificato nella tua vita, nothing you do will be straight. Nulla di quello che farai sarà ben edificato. Under the law, sotto la legge, when a man moved, quando un uomo si muoveva e si like spostava Abraham, come Abramo, the first thing he did, la prima cosa che faceva when he got to a new place, quando arrivava in un posto nuovo, the first thing he did, la prima cosa che faceva was not build his house. Non costruiva la sua casa or dig a well. O scavava un pozzo. So he could be comfortable. Per essere tranquillo. And drink. E poter bere e sentirsi no, a suo agio. The first thing a man did was build his altar. La prima cosa che l'uomo faceva era costruire un altare. And the altar had to be right. E l'altare doveva essere ben costruito. If the altar wasn't right, se l'altare non era ben costruito, nothing he did was right. Nessuna cosa che faceva poteva essere ben fatta. And the altar had to be built according to God. E l'altare doveva essere costruito secondo la regola di Dio. You didn't build your own theological altar. Tu non puoi costruire il tuo altare teologico. You built it according to the plan. Lo devi costruire secondo il piano. The stones had to be in the right place. Oh, le pietre debbono essere nel giusto posto. You couldn't look at your neighbor's altar. Non puoi guardare all'altare del tuo vicino. And say, I like that altar. Oh, mi piace quel tipo d'altare. I want to build an altar like that. Voglio costruire un altare così. Every man had to build his own altar. Ognuno doveva costruire il suo proprio altare. And it had to be right. E doveva essere costruito bene. All right, now when you had your altar built, quando c'hai l'altare costruito, then you laid the sacrifice on it. Poi metti il sacrificio sopra, l'olocausto. That sacrifice had to be right. E quell'olocausto doveva essere giusto. The altar had to be right. L'altare doveva essere the fatto sacrifice bene. Had to be right. E anche l'olocausto doveva that essere altar giusto. Had to be clean. Quell'altare doveva essere puro. The sacrifice had to be clean. L'olocausto doveva essere puro. And if the sacrifice was right, e se l'olocausto era puro, then the proof, allora la prova of the altar, che la, dell'altare, the sacrifice, e del sacrificio, the proof, la prova that it was right, che era giusto, fire came down from heaven, il fuoco scendeva dal cielo and consumed the sacrifice. E consumava l'olocausto. Mister, I've lived long enough. Oh, fratelli, sono vissuto abbastanza to see men per vedere uomini prostitute themselves on the altar of God. Che si sono prostituiti dinanzi all'altare di Dio. Pride, per la superbia, wanting glory,
per la propria gloria. More than they wanted to worship him. Volevano la loro gloria piuttosto che la lode e la gloria di Dio. But there's a lot of dead animals. Oh, ma c'è una legge that have never been consumed. Che non è, di animali che non sono stati mai consumati. Because God only accepts it. Dio accetta soltanto when it's clean. Quando l'olocausto è puro. Then if your altar was right. Perciò se l'altare era fatto bene. And your sacrifice was complete. E il sacrificio era puro. I want to tell you, preacher, something. Voglio dirvi, predicatori, especially you young preachers, specialmente a voi giovani predicatori, build your altar. Costruisci il tuo altare. Dedicate it to God. Consacralo a Dio. And then place yourself on that altar. E poi metti te stesso su quell'altare. And say, God, consume me. Oh, di Signore, consumami. Let the fire burn. Sia il tuo fuoco a ardere e a bruciare. Burn up the dross in me. Oh, brucia tutte quante le impurità in me. Burn up the hay, wood and stubble of my pride. Oh, porta via la stoppia e la paglia inutile del mio orgoglio. Consumami. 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 Burn me. Bruciami. Touch my lips. Tocca le mie labbra. With the fire. Col fuoco from off the altar. Che viene dal tuo altare. My pride be burned. Oh, sia bruciato il mio orgoglio. Build your altar. Costruisci il tuo altare. And if your altar was right, e se il tuo altare è ben costruito, then your house was right. Allora la tua casa sarà ben fatta. But if your altar wasn't right, ma se il tuo altare non è fatto bene, your house was never right. La tua casa non sarà mai a posto. You know what's wrong with a lot of houses today? Sapete qual è il problema di tante case oggi? There's no altar. Non c'è l'altare. There is no consuming fire. Non c'è fuoco che consuma. Altars and fire are synonymous. Oh, l'altare e il fuoco devono andare insieme. Then your house will be right. Allora la tua casa sarà a posto. Then your church will be right. Allora la tua chiesa sarà in ordine. Because that consuming fire, perché quel fuoco di Dio che consuma, will burn up bad attitudes. Oh, brucerà tutte le cattive attitudini. And gossip. E tutti quanti i mormorii. And bad feeling. E tutti i giudizi. It's fire we need, man. E abbiamo bisogno di quel fuoco, fratelli. Fire. Fuoco. Fire from off the altar. Fuoco che viene dall'altare di Dio. Now, if your altar was right, ora se l'altare era giusto, your house was right, la tua casa è giusta, the next thing you did, la prossima cosa è, was dig your well. Allora comincia a scavare il tuo pozzo. And if your altar was right, e se l'altare era fatto bene, and your house was right, e la casa era costruita bene, out of your well flowed sweet water. Fuori dal tuo pozzo scorrerà acqua dolce. Hallelujah. Amen. He said, out of your innermost being, oh, dal tuo seno shall flow, scorgerà rivers, fiumi of living d'acqua vita, living water, acqua viva, living water, acqua viva, that will quench the thirst, oh, che farà calmerà la sete of those that thirst after God, di coloro che sono assetati di giustizia. Abramo, he built his altars, ha costruito i suoi altari, not where he decided, no, dove lui ha deciso. He built his altars where God told him to build altars. Ha costruito i suoi altari dove Dio gli ha ordinato di costruirli. To build altars is not enough. Oh, costruire altari non basta. You got to build them where he said. Devi costruirli dove Dio li ordina. You say, but Brother Greenaway, ma puoi dire, fratello Greenaway, my field is small. Il mio campo è piccino. My church is small. La mia chiesa è piccina. My community is small. La mia comunità è piccola. Build an altar. Oh, costruisci un altare. Build an altar. Costruiscilo. Let the fire burn. Fa che il fuoco arda. Hallelujah. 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 Amen. Isaac.
Isacco, what did Isaac do? Che faceva? Did Isaac build new altars? Isacco costruì dei nuovi altari. There is only one altar. C'è solo un altare. These people today that say, I have a new revelation. Oh, c'è gente che dice oggi ho una nuova rivelazione. When somebody tells you that. Quando qualcuno vi dice questo, run! Oh, sono, è solo robaccia. There is no new revelation. Non c'è una nuova rivelazione. He is the revelation. Egli è la rivelazione nostra. There will never be another revelation. Non ci sarà mai un'altra nuova rivelazione. And if we have a revelation of him, e se abbiamo una rivelazione di lui, we won't be running after new revelation. Non correremo dietro a nuove rivelazioni. Isaac didn't run after new revelation. Oh, Isacco non andò a cercare nuove rivelazioni. He knew what his father had done. Egli sapeva quello che suo padre aveva fatto. You look at some of these old brethren here. Guardate tanti, questi vecchi fratelli intorno a noi. They may not be able to preach like archangels. Oh, non possono predicare come arcangeli. Ma possiamo esaminare la loro vita. E si sono saldi sulla roccia. Giacobbe. What did he do? Che fece? Oh, Jacob. Giacobbe. He dug well. Egli scavò dei pozzi. E fece degli altari. Fece gli altari. But Jacob was going through the routine. Ma Giacobbe continuava ad andare nella routine, nelle cose di tutti i giorni. It's like Jeremiah said. È come diceva Geremia. He said to Israel. Israele. Israel was sinning. Israele peccava. They were in the commerce. Erano nel commercio. The rich were getting richer. I ricchi diventavano più ricchi. And the poor was getting poorer. E i poveri più poveri. And the temple was empty. E il tempio era vuoto. Che disse Geremia? Oh, disse, avete bisogno di fare un comitato. Che così comincia a programmare cose nuove. No. Il vostro problema è, disse, ancora cantate i cantici dei vostri padri? You are keeping the same feast. Oh, continuate ad osservare le feste dei vostri padri. You are saying the same prayers that your father. Ripetete le stesse preghiere dei vostri padri. You are even saying Yahweh. E dite ancora Yahweh. But your problem is, ma il vostro problema è, your fathers believed it. I vostri padri credevano. They lived it. E l'hanno vissuto. But you don't believe it. Ma voi non lo credete. You are going. O non fate altro che seguire soltanto la tradizione. Gli altari debbono nascere in ogni generazione. Ogni generazione si deve consacrare. Ogni generazione. Una generazione. Una generazione di predicatori forti pentecostali non basta in Italia. Il fuoco deve ardere in ogni generazione. Oh, io dico, Signore, fa ardere il tuo fuoco. Che dovette fare Giacobbe? Dovette tornare indietro e riguardare di nuovo quello che aveva fatto suo nonno. Gli altari debbono nascere in ogni generazione. Ogni generazione si deve consacrare. Ogni generazione. Una generazione. Una generazione di predicatori forti pentecostali non basta in Italia. Il fuoco deve ardere in ogni generazione. Oh, io dico, Signore, fa ardere il tuo fuoco. And what did Jacob finally have to do? Che dovette fare Giacobbe? Jacob had to come back.
dovete tornare indietro e riguardare di nuovo quello che aveva fatto suo nonno. Dovette ritornare all'altare originale. E quella notte, quando Dio accettò il suo sacrificio e la vita di Giacobbe fu trasformata, solo per un momento, riguardiamo alla fede di queste tre generazioni. Qual era la fede d'Abramo? Egli credette in Dio. Credete in Dio. Do you believe God? Credi in Dio? That says I will never leave you nor forsake you. E allora egli non ti lascerà e non ti abbandonerà. Do you ever get to the place? Sei mai arrivato al punto? Like Job. Come Giobbe. Job sat on his ashy. Oh, Giobbe che sedeva sulla cenere. They were cursing him. Lo maledivano. They said he was crazy. Gli dicevano che era pazzo. He was alone. Era solo. Job had a psychological problem. Oh, Giacobbe aveva dei problemi psicologici. He had a theological problem. Aveva dei problemi teologici. He said, "Who can find God?" Chi può trovare Dio? He had all kinds of problems. Aveva tanti problemi, including a terrible wife. Oltre, tra i tanti, anche una moglie terribile. Fortunately, Job didn't blame his troubles on her. Oh, fortunatamente Giobbe non scaricò le sue responsabilità su lei. Only we do that. Noi lo facciamo. Job looked around that ashy. E Giobbe guardava a queste ceneri. If you follow God, you've all been there. Oh, se segui Dio ti troverai anche lì. Quando ti sentirai solo, che nessuno ti ama, anche i tuoi fratelli non si preoccupano di te. Egli mi conosce, lui mi conosce, Dio mi conosce, egli conosce il tuo nome. Giobbe disse: non so dove lo posso trovare, ma so che Dio è qui. Amen. E in qualche modo, nel tuo dolore, nei tuoi problemi, in mezzo alla oppressione, in qualche modo Dio è presente. Egli è presente ed egli verrà a te. Abraham had a plotting faith. Abramo had a plotting faith. He just plotted. Aveva una fede che andava avanti, profonda. Abraham didn't have any great meeting. Abramo non ebbe mai delle grandi riunioni. Where you had to have 100 ushers. Dove c'hai bisogno di 100 persone di servizio. Chances are half of you will never have that kind of a meeting. Chances are half of these men will never have that kind. E forse tutti voi, nessuno avrete mai riunioni così. But don't set your pace. Non stabilite il vostro passo. Except by your altars. Accettando. Set your pace by your altars. Accettate il passo secondo il numero dei vostri altari. Isaac. Isacco. He held to the faith of his father. Rimase fedele alla fede del padre. He looked at what worked for Abraham. Egli vide quello che aveva fatto Abramo. He said it'll work for me. Se ha operato così il Signore per mio padre, opererà così anche per me. Then along comes Jacob. Poi arrivò Giacobbe. Whoa, Jacob was like us today. Oh, Giacobbe è come noi oggi. He had a daring faith. Egli ci aveva una fede. Una fede di sfida. Jacob, if he would have been living today, oh, se fosse vissuto oggi, sarebbe stato un grande evangelista. He knew how to put one on.
Oh, sapeva come mettere insieme le cose. Let me hear you. Andiamo avanti, diceva Giacobbe. Let's believe God for big things. Oh, crediamo a Dio per delle grandi cose. But Jacob had to finally examine. Ma alla fine Giacobbe dovette esaminare la fede di suoi padri e di suo nonno. Amen. And when Jacob came back to that, e quando Giacobbe tornò indietro a quel punto, ebbe vittoria. Non c'è tempo. Ci avevo un grande messaggio per voi stamattina. Barrenness. La sterilità. Do they understand that word? Yes. La sterilità. Not being fruitful. Non essere fruttiferi. Barrenness. Did it ever dawn on you? Ci avete mai pensato that the wives che le mogli of Abraham, di Abramo, Isaac, di Isacco and Jacob e di Giacobbe were barren. Erano sterili. Barrenness. La sterilità. Read the book. Leggete la Bibbia. It's full of it. È pieno. On fruitful times. Di tempi di sterilità. Dry time. Tempi di aridità. You ever been there? Ti è mai capitato di trovartici? When you work, quando operi and there's no fruit. E non c'è frutto, lavori e non c'è frutto, you plow, ari and you plow. E ari and you sow. E semini e non c'è frutto. There's a reason for. C'è una ragione. The reason Sarah was barren, la ragione che Sara era sterile, was because Abraham and Sarah, è perché Abramo e Sara, like a lot of us, come tanti di noi, they thought they could work the thing out by themselves. Pensavano di poter risolvere i problemi da loro. And they tried. E ci hanno cercato. But you read this book. Ma leggete nella Bibbia, because Abraham tried, Abramo cercò and Sarah, tentò e Sara tentò to have something, di avere qualcosa their own way, al modo loro instead of God's, invece di chiedere il modo a Dio. Ishmael was born. Ismaele nacque. And we've had a problem ever since. E da allora abbiamo avuto problemi. Let me tell you something. Voglio dirvi, you don't work out your own problems. Non possiamo risolvere da soli i nostri problemi. You take God as your partner. Oh, prendete Dio a vostro socio. Amen. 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 You don't anoint yourself. Tu non ti ungi da solo. You let him anoint you. Lascia che lui ti unga. Hey, you listen to me. Ascoltate. 55 anni. 20 years in administration. 20 anni in servizio d'amministrazione. Preaching Christ on three continents. Ho predicato Cristo in 3 continenti. Opening 5 fields. Ho aperto 5 campi missionari. Building 13 Bible schools. Costruito 13 scuole bibliche. And a college. E un collegio. Plowing. Oh, quanto ho arato. Plowing. Quanto ho arato. Ho arato. Hey, I've been kicked around. E sono stato anche preso in giro. I have been misunderstood. Sono stato incompreso. I have been hurt. Sono stato ferito. My heart broken. Il cuore spezzato. You tell me about your problem. Mi venite a parlare di vostri problemi? My wife and I have been through the fire. Io e mia moglie siamo stati in mezzo al fuoco. Ma Dio ci ha sempre aiutato. Not to work it out ourselves, perché non abbiamo tentato di operare da noi, but to leave it with God, ma abbiamo lasciato tutto nelle mani di Dio and let him do it.
E lui l'ha fatto. L'ha fatto. Sarah was barren. Sara era sterile. Because a man and a woman tried to work something out in their own self. Perché insieme con suo marito tentavano di risolvere da loro i loro problemi. Rachel was barren. Rachele era sterile. The wife of Jacob. La moglie di Giacobbe. Why? Perché? You know, if you're not having fruit, se non c'è frutto, you have to have a look. Devi guardare at what you're doing. Che cosa fai? The reason that Jacob and Rachel had problems bearing children. La ragione che Rachele non aveva figliuoli era sterile. Was there was sin in their hearts. E che c'era peccato nel loro cuore. Jacob didn't try to, he didn't do right by Leah. Giacobbe non aveva fatto bene a Lea. He didn't treat her right. Non la trattava bene. La prese, ma voleva qualche altra cosa. E la cosa più tremenda che ti può capitare è il problema della sterilità. Spesso è che noi desideriamo qualche altra cosa di quello che Dio invece vuole che noi abbiamo. Guardiamo alle altre chiese, all'altro pastore, all'automobile che ha, all'offerta che riceve, e questo ci preoccupa perché siamo gelosi. Non siate gelosi, il nostro premio non è qui, viene. Sii fedele, sii verace. Oh, non desiderare quello che Dio non vuole che tu abbia. Soltanto abbi, desidera quello che Lui vuole che tu abbi. Amen. O non dire, Signore, io voglio, ma non dire quello, Signore, che tu, non dire quello, Signore, di quello che tu vuoi, non quello che io voglio. Scusate. Isaac and Rebecca. Isacco e Rebecca. They are like a lot of people. They thought it would work out. Oh, Isacco e Rebecca è come tanta gente che pensavano che tutto dovesse avvenire. Don't worry about it. Non ti preoccupare, è tutto automatico. But it didn't work out. Ma non avvenne neanche così. It didn't work out. Non avvenne neanche così. Then it says in Genesis 25, poi detto in Genesi 25, 21, Isaac entreated the Lord. E Isacco sfidò l'Eterno. He pleaded the Lord. He begged the Lord. Ha pregato l'Eterno. He begged. Ha invocato l'Eterno. Help us. Aiutaci. E il Signore l'aiutò. Amen. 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 Oh, I wish I had time. Oh, se avessimo tempo. But your ultimate victory. Ma l'ultima vittoria. Will be. Sarà. Or not be. O non sarà. Because of the altars you build. In conseguenza dell'altare che costruisci. The faith that you possess. La fede che tu possiedi. And walking in His will. E come cammini nella volontà di Dio. Hallelujah. Amen. Now I want you to stand and sing Santo. E ora alziamoci in piedi e cantiamo Santo, Santo. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gloria a Dio. Dicalabaranda la basa. Grazie, Signore.
Lord.